Ma stai zitto, brother, io non la smetto. E che prima di venire qua mi son fatto male al campetto. Coglione, sei talmente stronzo. Lui i capelli li nasconde perché c'ha la stempiatura da vecchietto. Esatto, c'ho la stempiatura da vecchietto. Sì, sa stronzo, io sono tipo il gran nonno. Ma io ti mangio come un amaretto, mentre quando salgo ti lascio l'amaro in gola tipo di Saronno. Rimettilo, ti prego, che non pia... Punibili. Quale opponibili, tipo che non ti tifo. Quando salgo qua sopra giuro che mi fa schifo. Ha scritto un pezzo, lui è morto. Dopo questa battle divento un pezzo autocelebrativo. Bravissimo, peccato che io te lo metto nel culo. Sopra il palco, frate, io non vedo nessuno. Sopra il palco io sono il più nero, lo giuro. Ho scritto lui è morto perché prevedo il futuro. Ma che prevedi il futuro? Ti foto di più, non credo ancora. Poi tu lo sai che dopo aspetta per le barre te la chiuda più corretta. Questo scemo ha parlato di Calvino e Zeno. Me lo fumo come l'ultima sigaretta. Comunque mi sfidi, non è la prassi. Assicuro che sicuro non mi scassi. Il fatto è che porta due figuranti, perché tu che mi batti, figurarsi. Che cazzo, oh. Finisci tipo nel deep web. Questo che pare tipo dipre. Riesci a dire che se si parla di pesci stasera finisci con le carpe in DM. Con le carpe in DM. È normale, questo è un deficiente. Io la carpa che gli sale la corrente. Io c'ho la fotta, lui è come un pesce palla velenoso. In difficoltà e si gonfia. A difficoltà e si gonfia. 110 e lode, 110 e lode. Me lo dicono fra dalla redazione. Sei pronto col tuo 110 e lode a passare una vita intera in disoccupazione? Disoccupazione, coglione. No, perché voglio trasformare in questo nella mia professione. Perché lo spacco e sono tecnico. Oggi sono Giuda che gli dà il bacio accademico. Bacio accademico, ma tipo stro... Mi dispiace, ma ne foto di sta merda che rappa. Io sono un vulcano e lui non è all'altezza del Vietnam. Viene a sfidarmi e non ha consapevolezza. Come Forrest Gump alla guerra del Vietnam. La chiusa con Vietnam, l'aperta con Vietnam. Era una barra di merda sentenza. Io non sono all'altezza del Vietnam, da del siciliano. Io sono la vetta dell'Etna. Dico cosa sei? La vetta dell'Etna. Ah ah ah, ma che cazzo me ne fotte? Aspetta, sto per battere questa merda. Fai il grosso davvero. Ma a Bologna non abbiamo più paura di Cederna. Bravissimo, però sei ridicolo. Stronzo, non sono io che faccio il grosso, ma tu ad essere piccolo. Quindi stai zitto, bro. I Maranza con i tossici non perdono. Al massimo si arricchiscono. Ah, si arricchiscono, cazzo stai dicendo? Forza Juve, frate, che c'è? Che con il rap vinciamo sempre con la città. Quindi va così e come al solito. Io ho la maglia della mia curva. La tua maglia perché sei anonimo. Ah, perché sono anonimo? Ma che cazzo stai dicendo? Brutto cretino, io te lo dico. Non è una maglia anonima. È bianca, è la maglia del tuo sport preferito. Il mio sport preferito, amico. Raga, un po' di rumore! Quattro quarti a testa! Comincia Blank, risponde il cheat, due minuti, DJ Douglas! Let's go! Non è alcun talento, e te lo spiego, ne ho il presentimento, ho solo prese talento. Oggi esci con Bielenkei, anche se ti rifiuta l'appuntamento. L'entrata potevano risparmiarsela, non vedo come se la stanno risparmiando. L'unica cosa con cui sei andato al risparmio sono le tue entrate dell'ultimo anno. Dell'ultimo anno, ma tu stupido babbo, non hai capito che sei l'ultimo, infatti ti dai l'affanno. Dovresti rappare almeno un mese e risparmiarci le entrate. Te lo dice un genovese. Yeah. Te lo dice un genovese. Computer, ma tu sei un illuso. Io del computer, sincero, non ho capito l'uso. Vedi che alla fine tu non hai rime chiuse. Sinceramente spero con le rime tu abbia chiuso. E a lui è Bielenkei, il GOAT, prima di Hydra. È una capra questa? Per me, per essere una capra vincente, deve avere le belle corna ed essere una bella bestia. Sì, bravo. Però fai il... Se ci fa cagare, Bielenkei lo imita. Ogni tua barra mi suona affatto ridicola. Preferiresti un contest con bestemmia libera? Perché se ti batto, fidati, la bestemmia libera. Non lo sai, no. Vedi che il tuo livello non è alto, è nano come l'iPod. Bielenkei lo sai di rime, non ne fai un tot. Quando ti sento rido dentro, ogni battuta su di te è un inside joke. No, non me ne frega un cazzo. Sei sue priorità, non lo so fratello, sai che mi scopo un'araba che si chiama Sherazade. Oh, lo sai che sei un po' cretina, nel senso che sta scritta era scritta da stamattina. E stamattina Sherazade tipo sulla track ti scasso fino a qui. Di sto beat mi basta un quarto, davanti un quarto del to the beat, per trasformarlo in un quarto del mio you can eat. All you can eat, non lo so fratello, lo sai che in questa cosa ti sbaraglio. Ah, ho citato Sherazade perché me ne faccio mille in una notte se non mi sbaglio. Tipo, è una perla fra, se parli di Sherazade, vedi che di fisso non discuti, anche oggi te ne vai fuori perché ho la classe di Modric che crossa per Hazard.
per azar. Che però sei uno sfigato, uomo d'alto podio, già ti ho spodestato. Io lo vedo il tuo volto di sangue colorato. Non me ne frega un cazzo, sai che ti dilagno. C'ho le liriche, lui fa ridere fra il colorado. Non mi importa mica tanto, io ti faccio idea. Lui fa flusso ma una merda, il suo flusso è la diarrea. Io ti spacco, sono meglio, quindi ok. Non mi importa, mi da un bacio, gli viene la gonorrea. Raga, il livello si sta alzando da qui in avanti. Sulle mani al primo spareggio della cazzo di sfida. Cuta contro Tassi. DJ Douglas, let's go. Quando ci sono state le foto agli uragani, tu facevi al sushi le foto agli uramaki. Tu non lo capisci, in pratica la prima catastrofe è stata la tua nascita. Lo sai che lo detesto, a differenza sua lo sai benissimo che io controllo il tempo. Io sono Emiliano Romagnolo, sono sopravvissuto alle alluvioni. Secondo voi ho paura di questo? Non è il meteo, perché io lo so. Chi vince mete me o te, io ti dico meteo. Non lo capisci compare, vince lui soltanto se iniziano a piovere preparati. Devi solo stare zitto. Ora te lo spiego perché Cuta ti spacca. Non mi importa, tu non hai le balle, dai lascia. Tutti sanno che la classe non è acqua e lui viene dall'Emilia Romagna. Però ti batto in teoria e pure in pratica. Piacere il mio sono Mattia e ho la roba magica. Sopra il palco sto scarso, mi sta più sul cazzo della grandine quando mi rompe la macchina. Ti rompe la macchina ma frate tu vai fuori. Io la Champions ma tu ti incavoli, nel senso che sul beat faccio miracoli. Io invece faccio il danno, perdi pari o dispari pure durante un capodanno a Napoli. Un capodanno a Napoli e questa è stressa. Come si fa? La sua rima è perplessa. Al tuo compleanno festeggia Roma e inviti il danno. Sì, però si presenta solo una beffa. Sì. Perdere gli ottavi, ma questo qua è un coglione. Adesso ve lo spiega il sabotatore. La sua rima è depressa e viene qua e parla di neffa. Noi sì che stiamo aspettando il sole. Il sole, ma sto dentro i cypher. È chiaro che tu non fotti questo freestyler. Il giorno che muori il tuo memorial lo organizza un ragazzo con l'Alzheimer. E va bene, vaffanculo, non parlare di ste cose. Fratello, no è vero, mi bullizzava. Tipo dopo che le strumentizzava. Andiamo avanti, sì lo sai che adesso questo è nel ghetto. E chiedeva giocattoli alla madre e gli dava il polaretto. Polaretto, ma chi? Chiedo che vuoi. Io da piccolo giocavo con il Game Boy. Quando tua madre ti diceva ti porto a comprare un giocattolo, ti portava dentro un sex toys. E a te ti portava ai concerti dei Game Boy. Reporte, lo stratega. Questo qua è proprio una sega. Da piccolo leggevo letteratura greca e adesso mi hanno dato questa idra. Si spiega? Idra si spiega, la battle di freestyle. È chiaro vince sempre perché c'ha troppe punchline. A me mio padre da piccolino come giocattolo mi ha regalato il poker online. Sì va bene, ma senti qua che rimo. Sì lo sai che adesso sì lo sono, giorno già il primo. Questo quando flusso fa così. Da piccolo gli hanno regalato il passeggino. Il passeggino? Sono sfigato. A tua madre hai regalato un menomato. E non intendo che è andato al negozio e l'ha comprato. Intendo proprio nel giorno in cui sei nato. Nel giorno in cui sono nato, riprova bro. Posso anche sbagliare l'articolo, giuro. Però tu lo prendi come quelli 31. Perché sei di Trento, per questo te in culo. Io ti spacco e prendi il cazzo pure l'anno 21. Te giuro, è giuto. Botte sopra il palco. Tu dovresti fartele le botte sopra il palco. Sai che cosa faccio? Do risposte quando rappo. Sei Harry Potter col popper sopra il pacco. È per questo che il pubblico lo sa bene. Come l'inferno ti do queste pene. Tante, piacere, sono un poeta. Bene, tante. Ce l'ho così grande il bene che paga le pene anche. Del tipo che paga la penale. Però per questo non la devi andare a cercare. Però la tua testa la sto per accerchiare. Io ammazzo tua madre quando vado per strada a repare. Dreamer MC c'ha una fa formula. Hai fatto una chiusura proprio bella fra. Il fatto è che non mi sfidi sopra il beat sveglio del tuo CD quando ci dici di meglio. La chiusura di Porpora io l'ho fatta con il gran gol di Paul Pogba. Non starmi dietro, io ti spolpo il rap. Quando arrivo ti faccio partire la forforra. Ah però stai prendendo a prescindere, non sto capendo. E ti giuro sono basse, lo sai che non hai classe. Quel bestione di Grizzly ha un problema, indigestione di Grisby. Sì, non ti ripigli, ti slemmo con le Dunk Vince Carter. Te le chiudo tutte pare, in freestyle vedi che lo posso tutelare. Nel senso il beat di Blank però è da ingessare. Ma devi chiudere quella dopo, non quella dello scorso Natale. Praticamente così che si fa, non hai capito? È come le note, suona così si fa. Perché lui si droga, sì si fa. Quando rappiccia i tic ti mangio le tic tac. Quindi vedi che si sa.
sul flow. Hai più tic di un negozio della Swatch, quindi vedi che mi puoi solo fare il blowjob. Tu guardavi solamente Michino Cannon su Baywatch. Come cazzo stai? Vedi vivo per questo frate che non ci arrivi fra contro Black City, perché rappi poi ricicli come un netturbino, perché vedi che metto il NOS e arrivo primo. Vieni arrestato dopo che hai venduto un netto a Urbino. Come cazzo hai fatto? Magari un netto un chilo. Come funziona? Vedi com'è strano? Hai venduto un chilo a Urbino però ad un vigile urbano. Sì, a un vigile urbano, segnaletica ma a Milano. Per questo ti sgredita, qua ti sbrano. E in freestyle vedi che sono pratico. Vendo un netto a Urbino, nel traffico rimango vigile. Facciamo che hai perso, la prossima proviamo più difficile. Magari vedi non arrivi neanche al limite. Vedi come funziona, ti piega. Black ammazza stasera, anche oggi pomeriggio è una scena del crimine. Arrivi vicino alla meta ma ti uccide un missile, quindi è la scena del crimine. In freestyle vedi che è difficile, frate, poi sei in preda alle liriche. Vedi che questa merda, frate, è insensibile. Tu non stai facendo rime ma solo deliri, man. Come funziona? Vedi, te lo spiego. Stili esplosivi petardi, non sai dove recarti. Binario 9 3/4. Hai versi tanto ignoranti che t'han detto 3/4. Hai chiesto 3 quanti? 3/4, questa l'hai già fatta, Blank. Per questo motivo ricicli come un netturbino. Sei precoce, ha detto che il tuo cello è un falco pellegrino che usa un anello di Sonic come preservativo. Vabbè, ma hai detto che sono un netturbino e ti giuro quasi del meteo, intendevo quello. Credi bro, sembri Crazy Frog. C'ho lo scrigno come Davy Jones. In questa merda sono il sensei. Ti picchio con le Jordan 6x3 Viscott. 6x3 Viscott, da anni sbrana. BLNK non hai capito, mi raccomando. Ma porca puttana, quando sbanco questo qua lo mando in Ghana. Quale Crazy Frog, che sembri Giovanni Rana. Giovanni Rana, in freestyle ti rido della tua e paragonarti a un bambino nero. Stai zitto, non mi importa, tanto prendi il bene. Perché forse frate non ti vuole molto bene. Alla fine con te la rido come le iene. Essere razzista, frate, non va molto bene, perché questa è una cosa dei neri. L'hip hop, lo sai che noi siamo sinceri, e quando ascoltavamo l'hip hop tu dov'eri? Mi fai la morale e poi me lo chiedi. Non capisco, era tipo black humor. Tu c'ha... No, Bez, devi star tranquillo, mi stai agitando. Non fare robe a random. Porca troia, una roba mostruosa. Quanto cazzo ti agiti per indicare una cosa? Ma stai zitto, brutto scemo. Hai tanti tentacoli, manca quello che dovrebbe esserci davvero. È vero ragazzi, mi sono emozionato. Le sue sono le prime tette che ho toccato. Se, giusto. La mia skills migliore non mi importa, cretino. Io 5 stelle skill, tu 5 stelle schifo. Frate sei uno stupido, perché sei una merda. Io da solo una squadra, quindi tu cambia maglietta. Cambia maglietta? Ma vai a fare in culo questo coglione. Io l'ho fatto, te lo giuro. Invece tu sei 5 stelle San Montana, perché dopo quest'estate non ti caga più nessuno. Ma stai zitto, perché sei uno sfigato. Tu quando scopi hai 5 stelle. I tuoi gusti sessuali da amici li portavi i tuoi amici ed erano straniti. Quando eravate bambini non toccavate le Barbie, vi segavate sui gormiti. Se sopra i gormiti fallito. Mi sa tanto che non hai capito. Io alle battle sono come Oppenheimer al cinema. Ancora non sono uscito. Uscito! In pratica, se sei uscito, sì, dentro una bambola. Non mi importa, ma dai, ma chi cazzo è Oppenheimer? Il cugino di FC9? Se. Togliti i tuoi spazi, che tanto questo turno non lo passi. Lui è Barbie, ha fatto il record in cazzi. Però ovviamente sto parlando di cazzi. Tu sei Ken e da me le prendi. Asso, perdi troppo il cazzo, flow collasso, le chiudo tutte quante, ma alla fine sopra il palco io ti lascio nudo. Fratelli ti lascio muto, al che quante barre chiudo. Sei così basso che a me che resti nel mio sputo. Quindi fa così fratello, ancora FC Nello sai che te le chiudo tipo ancora. Non ti preoccupare tu, frate, non fai la storia. Sembri Boroboro che si pipperà la bora. Non le chiudi tutte e due, le chiudi dopo un quarto d'ora. Praticamente quando è iniziata l'altra, quindi devi stare zitto, tu sei una baldracca. FC9 te ne tira una dietro l'altra. Ma se io ti ho chiuso barra dopo barra, baldracca. Kid. Ah ah, su tutti, tutti, let's go! Sul tempo, arrivo dal sud e dentro via va a mare con le scarpe di cemento. Tu non sei bravo, io sono del sud e allora mangia il cazzo che si magro magro! Ok, perfetto! Non ti preoccupare che alla fine questo è netto. Dice che viene dal sud, perfetto! E inizia la barra sul tempo!
sul tempo, esattamente, ragazzo. Perché come uno del sud non c'ho voglia di fare un cazzo. Quindi va così, se io faccio il rap, i tipi del nord li batto con comodità. Yes, comodità, non ti preoccupare, brother. Zitto in situazione, fratellino, ci può stare. La derisione per me, fratellino, è penale. Complimenti, premio per l'evasione fiscale. Vabbè, ma non ce ne frega un cazzo, io c'ho più energia. Mentre mi sa che entropia va via. Tu sei del nord, io del sud. Bravo Vallanzasca, Marina è un'altra categoria. Spacco da dojo, ma non tu. Perché non finisce più per le strade. Sono del sud, quindi criminalità. Io ho le mani bucate. Quindi va così, lo attacco all'intonaco. Ma il sud contro nord, quindi gli buco lo stomaco. Yes, cosa? Mi sa che vengo dal dojo, questi sposa nei flussi. Vieni da sud, cosa nostra, ma tua madre è la repubblica. Perché cosa di tutti? Stop! Ragazzi, qual è la tua provenienza? Trento, precedenza. Come se alla sinistra passassi a destra. E dovrei fottere contro sto sfigato di Cederna. Però non credi che adesso c'è il semaforo rosso? No, perché se voglio passare, frate, posso. Quindi stai attento, sono proprio un vecchio stronzo. Ti metto a tempo e dopo ci resto sotto. Che giochi hai fatto in pubertà? Scoparmi tua madre e pure tuo papà. Cosa dopo la quale nell'eventualità è uscito un figlio ritardato che non sa fare il rap. Bravo, e adesso non ti sei pento, 50 Cent. Volete sentire una rima populista? Aspetta, salgo sopra il palco, ci penso. Questo dice siamo a Cederna. Siamo a San Lorenzo di Crocetta, porta rispetto! Hai sbagliato, si dice Rovetta! Peccato, che figura di merda! Quindi questo aspira, roventa, rovetta, un peccato, un rapper in provetta! Peccato, un rapper in provetta, si dice Crocetta! Alla maestra, sfigato, hai sbagliato! E cosa devo farci con lo stile improvvisato? Quindi va così, siamo bravi, è Crocetta! Perché se ti va bene è una X, pari! Avete visto che Sinai gira sempre con un canide? Ti do un consiglio allora, ecco te, l'hai chiamato Ettore perché vuoi il flow di Paride ma sei un figlio di Troia. Un figlio di Troia, frate, non ce n'è, sono un... Mi hai chiamato incapace, no non è vero, dai come guida mi piace. Non lo sai che in ogni caso siamo pedanti, tipo idra, fa scattare gli idranti. Ti piace l'acqua naturale oppure quella frizzante? No, dovrei maturare, ne ho una gigante, ma alla fine vedi... Sono troppo spostante, troppo arrogante chiudere facendo le domande. È una gigante o una gigante pezzo? La domandano, prima hanno detto del Monaco che non fa l'abito. E a Monaco non ci abito. Hai detto che tu prova il mio discapito. Però io sono come una sfiga perché? Perché ti capito? Perché ti capito sopra micro tu? Non è chiaro che sei un fallito. Lo dico a tuo discapito che t'ho rapito. E muori solo se faccio un discapito. Discapito, nel senso che è meglio che ti spari. Dovresti farlo te pure tutti i tuoi cari. Questo qua l'ho fatto e va così. Parla di Schumacher, io sulla Ferrari e lui sugli sci. Sugli sci, oh shit. Tipo che alla fine allora tu che la storia qua la conosci. Sai come funziona in ogni caso qua all'istante. Sei Schumacher, ma è un debito, mi devi due gambe. Devi due gambe. Dovevo partire io ed è evidente. Io PLNK lo rispetto da sempre. Dico che in freestyle sono il più forte di sempre. E poi c'è PLNK che lo è veramente. Con le domande di merda mi hai tolto la fantasia. Quando ti vedo bere io mi chiedo che fantasia. È due ore che Aria si dice sulle mani per Aria. E lui Aria non ha capito chi cazzo sia. Yo, stop! Dietro. Ah, bravissimo, invece ti fai aprire davanti e poi scendi per far passare dopo i passanti. Tu sei scrauso in più, sei l'escort che appena salita con Silvio sull'auto blu. Sull'auto blu, ma sei cauto tu, potresti suonare con l'autotune. Tu sei mezzo stupido, davvero, t'ha dato un mezzo pubblico e lo volevi intero. Esatto, lo volevo intero di sicuro, tu invece... Oh, ma mi spieghi che so che c'entra in tutto questo? Che ne so, che so c'entra sempre nel testo, per questo Dreamer MC arriva con il rap. Come che so a BLK domando, che ne sai di me? Ma a parte shame, ne vuoi fare altri All Bars Game? No, perché l'ho fatto con quel signorino ed ehi, non appena hanno messo l'all round in play, mi ha mandato a casa più di casa day. A proposito di quello, lo sai che l'hai fuori? Vecchio, quando rappo io non scherzo mica. Anzi, sai cosa ti dico? Non ti rispetto, figa. Quale pettorina? Sono più al core di urlare la mafia è una merda in pettorina. In pettorina, tipo non hai regole. Sai come funziona, tu sei demode. Vedi, dovresti spaccare almeno te. Però se non ci credi che eri fuori tempo, ti faccio anche sentire Method Man. Senti questa rima che ti porto ancora questa sera. Lui era forte, tu era Eudaimonia, devi fare il tuo demone. Ma lui si è fatto il suo demone, letteralmente Crudelia. Letteralmente Crudelia, il suo demone. A meno che non mi fai vomitare con un demoman.
Potresti farmelo sentire se sei scemo te. Ti nascondi un po' come Nemo dietro un anemone. Ma vai a fare il qualo, quale Nemo dietro un anemone. Ovviamente questo non può essere mica un compagno. E in bagno bro, io non lo accompagno. Diciamo che questo è un malessere. Fai in extra beat e poi fuori tempo, perché un rapper estemporaneo. Estemporaneo, frate, in bagno io ti mangio come un timballo. Tu hai fatto un weekend con il morto durante una luna di miele con la sposa cadavere di Tim Burton. Tim Burton, tu ci rimani, domani ti carico sul Titanic. Ti imbarco, lo capisci di nuovo che ti spacco. Tra me il tuo disco, capisci il distacco. Capisco il distacco, il cazzo ti stacco. Quando arrivo l'hai capito, sai fra. Tu non stai tra i titani, non scendi nel Titanic. Affondi e questa è la battaglia dei Titan. Questo non dissa, mi sa Titan. Io sono un Titan perfetto, ti vendo un pacchetto. Non capisci questo qua che mi dissa. Ma che distacco, sembra una velina, mi sa di stacchetto. Frate, quando arrivo Dreamer pompa al palco. Alza, l'ho detto io mentre facevo hola hola hola. La mia gente sotto mi fa hola hola hola. Quando arrivo sono tipo Oscar della Hoya. Sembro quei due coglioni che gridavano hola. Ora ora, tu non hai capito, vedi come lo motivo ancora ancora. Collabora bora, non sei boro boro ma lavora bora. E fai come il tuo disco, proscrivi ancora ancora ancora. Certo, bravissimo, sfigato. Bravo, ancora fuori tempo Cristo. Sopra il palco arrivo Batman, ti sparo Spetsnaz. Amsterdam, Hazelnut, Marster, Carbello. Hai fatto tutta la strofa di Mad Men. Di Batman, Batman. Non hai capito, vedi come Eminem. I'm Batman. Non hai capito che suona. La tua tipa mezza pipistrello, mezza troia, una battona. È una battona, una bat-ora. Peggio incidenti, complimenti. Vuoi metterlo, pensi che dissidenti sia chi insulta Shakero. Come che funziona, vedi, non ti cercherò. I rime inside joke tra di noi, perché no? Perché no, dissidenti. Mi hanno chiesto come battere Shakero. Fai una punchline, dissidenti. Siamo tra i rivoltosi quali dissidenti. Se non credi, siete Dreamer, siete tutti miscredenti. Miscredenti, Dek. Mignocche, milf gnocche. Sei una troia che fai film, Miss Porter. Scusami tanto se ti sto mettendo il cazzo in bocca, che quando rappo così mi sporge. Mi storge, non capisci, hai fatto rime distorte. Sai come funziona, in ogni caso vedi rappi, però hai frequenze che sono distorte. Mi sembri disgascia, te ne intendi di sporche. Me ne intendo di sporche come fossi disgascia. Tu c'è invece, fratello, sei una ranza. Nel senso che alla fine io ti cago dall'esofago e non ti conviene. La tua tipa è come il mio microfono quando deve scoparti, perché non si sente bene. Non si sente bene, però non spacca. Per questo motivo sono un figo sopra il micro doppia H. La sua tipa invece è come il microfono, perché a me basta un filo per legarla. Un filo per legarla, e magari gli puoi anche andare un giro giusto per scoparla. Sai come funziona per chiavarla, idiota. Come in disco, la cavalla, la coda. La rapito pare, sopra il palco sono il meglio, sono il tuo amico compare. La tua tipa è una appassionata di ciclismo pare, ma il concetto di Giro d'Italia l'ha un po' capito male.